Sono orribile Aschgalalala a tutti i popolo di LNC sono Boxy in compagnia di Dottor Hammer LNC E oggi siamo su Kogama in compagnia di questi bellissimi uomini Siiii che bello Allora non ho mai giocato a questo gioco, cosa devo fare? So solo che i verdi uccidono Potete vederlo qua, guardiamo attentamente No, no, non anch'io Eh sì, sei sul ghiaccio ragazzo No, ma mi sono tolto Ma muoio, a caso? Ok, partiamo insieme a tanti brutti uomini Perché ho fuoco? No, ok, dove si va? Ok, corriamo, sto saltando Schivo i verdi Ah ok, perfetto Sono già diventato pro Ma muoio, anche solo se li colpisco una volta, vero? Sì, perché ti va giù la vita Mi faccio un sonnellino intanto? Mi sfotti? Sul serio? Certo Mi hai fatto la vata il più brutto che di così non potevi fare Ma no, ma di nuovo lo bello Ma vaffanculo, aspetta che muoio Allora, fondamentalmente ragazzi Questi livelli Consistono nel riuscire a completare un percorso Una sorta di percorso a ostacoli Si chiamano parkour Scusa, diciamo la verità Sto morendo di nuovo Diciamo la verità Praticamente, come vedete, gli uomini sono brutti Sono talmente brutti Che adesso devono fare un percorso di redenzione Eh sì, potrebbe essere un'idea Ma loro come fanno? Ma anche loro muoiono Ma vedi che loro non sono solo Ma vaffanculo, ma che palle Ok, si riprova Sei tu che non sei capace Ma lo del c'ho l'omino spastico Alzitutto prendi questo cecco in qua Ok Mentre muoio lo prendo e faccio Sì Ok Dai Io tipo l'ottantesima volta che lo faccio avanti e indietro per prenderti Eh, senza morire Senza morire, grande Di qua Dove vai? Dove vai? Arriva, arriva Ma la gente sta scalando, tipo Beh, certo Bisogna scalare Ah, beh, certo Logico Ah, no Vabbè, no Sembra facile Sei appena caduto? No Era un altro bruttomino simile al mio Ma come corre Dai che ce lo fai Ma non sfottere tu Ok Oh, ma bravissimo sono Il traguardo Guarda, guarda che arrivo prima di là Eh, no Quel traguardo qua non funziona Bisogna acquistarlo E non abbiamo i dindi Ma sul serio? Sì Per cui scendiamo Ok Sono sceso Sono sceso Ma scusa Perché stai scendendo in quel modo? Io mi sono lanciato Perché Ogni tanto subisci danno Attento Ah, c'è ghiaccio Ma vaffanculo Eh, già No, arriva il checkpoint Di sicuro No Oh mio Dio No, dai che ce la fai Dai che ce la fai Non ce la fai Ma vaffanculo Mamma mia Oh Gente Gli applausi Ce l'ho fatto Adesso scommetto che bisogna camminare dritto Non come ha fatto lui Esatto Perché sto perdendo vita a caso? Perché ho beccato il coso Ah Come mettersi a dieta Koga mi insegna Vedete Uno, due Un, due Un, due Ti avviso anche sui cosi verdi Chiaro No, video Merda Merda Corri, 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 corri Corri, corri, corri Ma che pro Che pro Che pro Che pro Ok Sono troppo pro Andiamo Oh sì Andiamo Su, su Così che poi dimagrisci Arriva Aspettami Istruttore Sto arrivando Istruttore dice Un po' di sana attività fisica Per dimagrire Fetto Ho preso Ok Di qua Perché di là Di là è la nobway Sei un nob Sei un nabbo Assolutamente sì Ma ciao Sto già morendo qui Ma per cortesia Hai iniziato a giocare Da 15 minuti No, no Appunto Ma smettiti Poi ci vorrebbe Mi farò un tabellone Con sito Le morti di boxy E una riga ogni volta Ma baffanculo Ma io rage quit Tra un poco Tu vedi di Sostenermi piuttosto Perché se no Rage quit Anche la vita su di te È proprio Che gioco Che gioco di merda Dai, dai Oh sto arrivando Sto arrivando Mamma mia Che pro Che pro Che pro Benissimo Ok Adesso Stessa cosa No Morirò So già che morirò Che palle Cioè Ti sei fatto battere Da un panda Qua c'è un panda I panda sono carini E coccolosi La mia ragazza Me l'ha insegnato Anche se lei è asiatica Quindi dovrebbe mangiare Come ogni creatura Esistente No No ma vaffanculo Ma no ma Dai Eh Oh sì La censura No aiutami Beh hanno vinto Hanno vinto Visto? Panda? Panda ha vinto Ti sei fatto superare Dai panda Complimento Vuoi provare un altro livello Vuoi riprovare questo? No voglio Vorrei riciclittare Ciao Ok Non mi sono divertito a registrarlo E spero vivamente che nessuno di voi Voglia mai vedere la seconda parte In cui Mi arrabbio un pochino Comunque Io sono Boxy Spero che almeno a voi Il video sia piaciuto Ashgalalala Grazie a tutti Grazie a tutti